Ave o Maria, piena di grazia, Signore con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto, tuo seno Gesù, Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, se nell'ora della nostra morte ha, canta, venite pellegrini, si, canta. Andiamo colorata, regina di pietà, nel nostro andato a matto, naccimati sblendori, un mazzo sento i fiori volesti affare, a te venimmo madre, dammo fonte e veraci, perché amore e pace vi viene il mondo ognuno. Oh madre è dolorata, accreditci le tue grazie, questo pellegrinaggio che si conduce in giro. Oh madre è dolorata, oh madre è dolorata, e non ci lascia oh madre, non ci consoli, non rimanerci soli, che non ti sia grotezza. Benissimo, ave o Maria, piena di grazia, Signore con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte a me.